vieni vieni però devi cascare lì in mezzo come faccio a cadere? è difficile! ancora? vai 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 vai! questo lo monetizziamo sergio questo lo monetizziamo dai cerca di cascare fai un modo dai è cascato non potete immaginare vai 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 Lola vai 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 forza ragazze forza vai rosi vai se caschi è meglio che prendiamo più visualizzazioni eccola ragazze ma qui bisogna guadagnare non è che possiamo pensare e c'è voglio dire vogliamo monetizzare o no? ti dici siccome non possiamo più approfittare delle nudità esatto è almeno dei cascatoni siamo nell'era moderna alle lola Ehi, bimba, vieni Vieni Lola, vieni, vieni bella, vieni Vai, vai, vai avanti, dai, vai avanti Vai, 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 vai Lola, vai Vai, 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 vai E questo è il punto più bello, ve l'avevo detto Vieni Lola, vieni, vieni Vieni Lola, vieni, vieni, vieni Vieni Lola, vieni, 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 vieni Sì, quasi 3.999 Ma ritorniamo al punto Stamocci con la testa, perché? L'ho già detto io Perché? Spiegani perché Stamocci con la testa e racchiude Kili e kili di pagina dei libri, di test, cioè è tutto, è tutto Tutta l'escursione, racchiude il senso dell'escursione Sì, dove lo pubblichi questo? No, da nessuna parte Te lo mando e basta, lo giuro No, perché volevo monetizzare Vabbè, allora ci pensiamo Pensiamoci Certo, però Sergio, no? Se io adesso monetizzo questo video E prendo tutti io i proventi E a te non ti dico niente È normale È normale È come sempre Però Il brand Stamocci con la testa Quello è solo mio Proporrei di farlo vedere al circolo culturale del supermercato da Guglià Quello che stai entrando a destra Questo qui potrebbe essere il filmato d'esordio Sì, sì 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 Della nostra trasmissione dal bar Visto mai che dopo mi invita anche Maurizio Costanzo Sì, sì Questa è la famosa con la testa Questo lo monto e poi te lo mando Lo monto? Ho sentito già un legione dolore Così Perché quando sa bene Mi legge le scrive Dico Boh, lo monta Un brivido Certo Di follia No, non dà sì che è anche il freddo Che cosa siamo qui? 3009 Prima eravamo 3009,99 Saremo 4001 E qui ritorna la famosa frase Stamocci con la testa No, è qui, qui Piove Siamo quasi arrivati Dopo spiana, tranquilli Sì, dopo però Bella Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Sta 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 Ti amo, bella, ti amo Vai Vieni, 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 vieni Vieni, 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 vieni Grazie a tutti.